Breve opinione su Prima di andare via di Riccardo Senigallia, già componente di Chiromancino, sinceramente la canzone che mi ha deluso più di tutte del festival di Sanremo, canzone lenta, non mi ha mai preso, no, no, assolutamente no, non è coinvolgente per niente, quasi pesante a un certo punto, quando finisce, quando finisce sta negna, proprio non mi è piaciuta, anche al suo di chitarra, no, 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 proprio no, non mi è piaciuta la canzone di Senigallia, ditemi voi che cosa ne pensate, un commento qui sotto, se a voi è piaciuto, a me proprio, io giuro, io pensavo, anzi, pensavo che Riccardo fosse portarsi comunque sia una canzone di un certo spessore a Sanremo, invece si è dimostrato quasi il totale opposto, comunque vi ripeto, cosa ne pensate in un commento qui sotto.